C'erano i pazzolettini Forse sta arrivando un po' Raga, non sa che mi sono bocchiata Io passo avanti, voi guardatemi Non palesemente, ok? Senti se hai le pazzolette C'è qualcosa tra i denti? Ha appena lasciato il bar, io adesso lo seguo Non ce la faccio più sposta Occupato Vuoi rimanere Ma qualunque vuoi Avete una tetta più grande dell'altra Vedo a destra Amo ti mando un vocale che faccio prima Se senti dei rumori strani Si abbassa i pantaloni Arriva Eh ma che Non ci credo Gli ha scritto Luca Si! Gli ha scritto Luca Uno, due, tre Ah! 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 Succede anche a te che quando fai la doccia ti restano praticamente tutti i capelli incastrati in mezzo alle chiappe Oh! Sono solo io No cosa che ci dirai No! Grazie a tutti.